Sono Carlo Nesler, sono un piccolo produttore di cibi fermentati in Italia, faccio soprattutto miso, shoyu, verdure fermentate, kombucha e qualche altro prodotto. Diciamo che io ho iniziato a appassionarmi della fermentazione da ragazzino, da piccolo cucinavo, ho iniziato a pensare di fare lo yogurt, mi chiedevo come si fa il pane, ho iniziato a provare a fare il pane, un pochino più grande da adolescente ho iniziato a fare la birra, il vino e mi sono reso conto che una cosa che mi incuriosiva, mi appassionava tanto era questo cibo che si trasforma in modo quasi magico. Molto più tardi ho capito che questa cosa che avevano in comune diversi tipi di cibi che mi appassionavano erano i microbi che lavorano all'interno del cibo e lo trasformano in una maniera, diciamo, positiva, bella. Ci sono voluti tanti anni di passione privata, casalinga, prima che io arrivassi a incontrare delle persone che mi hanno detto ma se tu sai fare queste cose perché non ce lo insegni anche noi? E così ho iniziato a insegnare a fare i krauti, la kombucha, verdure, piccole cose, no? E poi piano piano questa cosa si è trasformata nel mio lavoro. Tanti mi chiedevano questo tipo di insegnamento e finché a un certo punto mi è sembrato logico passare da insegnarlo a farlo come azienda. Per cui qualche anno fa ho aperto questa piccola azienda in cui produco questo miso, questo shoyu con materie prime locali. Una delle cose che per me è stato dall'inizio fondamentale era riuscire a valorizzare quello che è il territorio come cultura agricola e come realtà, diciamo, di ecosistema, di clima, no? Per questo, diciamo, ho iniziato a cercare di usare come materie prime i cereali e i legumi che sono tipici di qua, per cui ceci, farro, grano, orzo, lenticchie, fave, piselli, perché diciamo che nonostante i buoni risultati che avevo trovato usando la soia, ho scoperto che questi altri legumi andavano bene per fare questi prodotti e anzi in certi casi erano ancora più interessanti che a farli con la soia. Sicuramente anche perché il nostro territorio è più adatto a questi legumi che non alla soia. Abbiamo un clima che non è proprio così giusto per la soia, perché l'estate è secca, la soia soffre. Invece le lenticchie, ad esempio, o i ceci sono fatti apposta perché crescono durante l'inverno e solo quando arriva la primavera e inizia l'estate questi legumi sono già pronti. Si secca la pianta e noi li possiamo raccogliere e l'estate vanno a riposo. Una cosa per me importante era diciamo scoprire mondi nuovi e così tanti anni fa ho scoperto che esisteva il miso, lo shoyu e ho iniziato a giocare, a sperimentare, a provare. E in questo senso sicuramente la tradizione dell'estremo oriente, prima di tutto il Giappone, per me è stata fondamentale, anche perché poi io, diciamo, comunque ho fatto un mio percorso personale attraverso l'aikido, attraverso lo zen, in cui ho un po' conosciuto sempre di più la realtà del Giappone e allora mi veniva naturale di ispirarmi al Giappone, però non potevo fare quello che si fa in Giappone qui, non ha senso per me. Per me ha senso prendere ispirazione, trovare diciamo le cose belle e farle proprie. Così come noi non possiamo fare qui l'aikido che si fa in Giappone, facciamo aikido in un modo un po' diverso, così anche il nostro miso sarà un po' diverso. Ed ecco che insomma così piano piano la mia azienda ha iniziato a fare tanti tipi diversi di miso, con diverse età, con diversi ingredienti e alla fine diversi profili aromatici. Un'altra cosa che per me è importante è cercare di valorizzare le cose a pieno, cioè quello che si dice non sprecare. Allora quando ho iniziato a fare la salsa di soia, lo shoyu, mi sono reso conto che quando pressavo il moromi c'era una parte solida che rimaneva e ho iniziato a cercare informazioni su come si può utilizzare e non è che ho trovato delle informazioni molto esaltanti, però ho cercato di lavorare su questo per trovare il modo di valorizzarlo, ad esempio, e fare dei prodotti che potessero essere non solo un modo per non proprio buttarlo via, ma anche un modo per renderlo qualcosa di speciale. Ed ecco che attraverso un'altra lavorazione, un'essiccazione, la polverizzazione, sono riuscito a creare delle polveri che in certi casi sono quasi più interessanti, per certi cuochi ad esempio, dello shoyu stesso.
E questo per me è una cosa fondamentale. Questa idea qua, questo è proprio quello di cui parlavamo, no? Gli umori. Questo è un umori fatto dalla salsa Ariete, che è la salsa fatta di ceci. È molto semplice in realtà. Quello che è, diciamo, difficile o particolare è solo il pensiero, l'idea, e capire poi come far capire questo prodotto alle persone che lo dovranno comprare. Perché ad esempio io lo produco in Italia, lo vendo in Italia, ma gli italiani non lo conoscono, ma non lo conoscono neanche in altri paesi perché non si fa. Allora la cosa importante è ad esempio collaborare con dei cuochi creativi che mi dicono questa cosa la puoi mettere qui, la puoi usare in questo modo, io ci ho fatto un certo tipo di piatto. Allora questo diventa un arricchimento reciproco, ed ecco che allora fare rete e fare comunicazione positiva è molto importante, perché allora sia il cliente professionale sia il cliente privato imparano a valorizzare un certo prodotto o un certo sottoprodotto che magari arriva da noi. Allora l'umori, questo qua io lo chiamo umori, è il risultato di ricerche fatte, non è l'unica cosa che ho provato a fare, perché ho provato ad esempio a prendere il residuo del moromi e mescolarlo con l'olio, e mescolarlo con degli aromi, frullarlo, e ho fatto tante prove prima di arrivare a capire che polverizzato era un modo molto interessante, ed è un modo soprattutto che le persone con cui mi relaziono io riescono a capire. Uno dei primi clienti di questo prodotto qua è stato uno chef, Ivan Milani, uno chef italiano, che l'ha assaggiato e ha detto lo voglio usare, e ha fatto un piatto con tante cose diverse in cui c'era anche un mucchietto di questa polvere qua, dove le persone avevano un pezzo di carne e quella carne la potevano mangiare associata con diverse verdure fermentate e anche con questo insaporitore, e questo gli dava la possibilità alle persone, come dire, di avere in un unico piatto tanti sapori diversi, e questo per me è stato di ispirazione, una cosa che è stata, diciamo, di uno chef creativo alla fine, no? Sì, la domanda è difficile. Diciamo che nel mio modo di vedere la fermentazione è uno strumento, è una chiave per aumentare la nostra consapevolezza sul cibo. In realtà non è che, siccome sono un appassionato e un professionista della fermentazione, io non mangio le cose crude o cotte o non friggo o non cuocio al forno. Tutte queste cose sono tecniche che noi utilizziamo, ma quello che a me personalmente dà in più la fermentazione è il fatto di occuparmi, di dovermi occupare della materia prima in maniera molto più intensa. Devo conoscere quello che utilizzo, devo osservarlo, devo seguirlo momento per momento, devo annusarlo molte più volte, devo osservarlo con gli occhi, con la bocca, col tatto, e questo mi porta a essere sempre più consapevole del cibo che mangio. Per questo per me è importante anche fare divulgazione, insegnare non solo a usare questi prodotti, a mangiarli, ma proprio a autoprodurseli, come fare il pane, come fare i crauti o altre cose, perché questo ci porta a avvicinarci. Quello che io dico anche sempre ai miei collaboratori, dico, non è che noi facciamo le lavorazioni a mano e in piccole quantità perché non le possiamo fare in grande, ma perché vogliamo mantenere il contatto. Se io devo lavorare 10 kg di grano, lo posso guardare tutto, passare tutto attraverso le mie mani. Se devo farne 100 quintali, diventa molto difficile, e allora diventa che io non ho più il contatto con la mia materia prima. Ecco perché per me è importante la fermentazione, perché mi porta a dover entrare dentro al processo, entrare a capire quello che sto facendo. E secondo me oggi la cosa più importante che dobbiamo recuperare è la consapevolezza sul nostro cibo. Io come vedo questo lavoro è come una specie di intermediario, di mediatore, no? Quello che io noto anche spesso quando le persone vengono a trovarmi in azienda e vogliono conoscere questo mondo, vogliono conoscere i prodotti, vogliono assaggiare, vedere come si fanno, lì mi rendo conto che il mio ruolo è quello di trasmettere quello che c'è qui, cioè trasmettere quello che è il valore delle materie prime, delle lavorazioni, dell'artigianalità, dei microbi, dell'ambiente, eccetera, eccetera. Perché
le persone comuni molto spesso non sanno niente di questo. E quello che per me è importante è poter essere un mediatore. Non è importante che io lo faccia il miso o lo shoyu, ma l'importante è che sia anche capace di trasmettere il suo valore alle persone, perché se no un prodotto è un prodotto, sì, è più buono, è meno buono, eccetera, ma nel nostro piccolo, come artigiani, come piccoli produttori, l'unica cosa che ci distingue è l'individualità. Allora se io adesso insegno a un mio allievo a fare il miso esattamente come lo faccio io e lui si mette a 10 metri da me e fa il miso come lo faccio io con gli stessi prodotti, il suo miso sarà diverso, perché lui è diverso. E questa è la cosa che a me sembra nel XXI secolo ci siamo dimenticati. E per me questo è quello che ci permette anche di vivere, di fare un lavoro, perché se io non mi distingo dagli altri, che io faccia una cosa tradizionale o innovativa, non è quella la cosa importante. La cosa importante è che ci sia il mio cuore. Per cui quel cuore del prodotto, dell'azione, dell'azienda, dell'idea che c'è dietro, è quello che mi permette di dire, ok, io ho dei clienti che mi apprezzano, che sanno quello che io voglio e che comprano le cose da me per questo motivo. E questo significa che allora facendo in questa maniera posso anche portare avanti la mia azienda. E noi abbiamo questo valore e lo dobbiamo portare avanti, perché altrimenti non siamo nessuno, no? A me piacerebbe tanto, ma proprio tanto, poter venire in Giappone e vedere dove, diciamo, tante cose che io faccio oggi hanno avuto origine. Forse non la prima origine, però dove c'è così tanta cultura su delle cose che adesso per me sono normali, quotidiane, però 20 anni fa non ne sapevo niente, era tutto nuovo. E sono stato in Giappone tanti anni fa ed è stato bellissimo, però per me è un mondo affascinante e lontano e allo stesso tempo vicino. Quello che spero è che diciamo, ci possa essere uno scambio, un aiuto reciproco, in cui effettivamente possiamo, come io ho imparato tanto dal Giappone, forse io dare una piccola briciola di aiuto, forse anche solo come idee, no? Per poter portare avanti delle cose che sono così preziose. Cioè voi in Giappone avete una cultura, una tradizione così vasta, così unica, che è un peccato se va persa. È un peccato anche se se ne perde solo una piccola parte. Ed è molto difficile capire l'importanza di questo, soprattutto per chi è lontano da questo, no? E io spero che si riesca a recuperare, a trovare anche la novità nella tradizione, perché la tradizione non è stare fermi nell'antico, è le cose che hanno una radice molto lontana che si evolvono giorno per giorno. E così come i prodotti tradizionali non sono mai come si facevano 1000 anni fa, anche se originano 1000 anni fa, così io spero che oggi i miei colleghi, produttori, artigiani, agricoltori giapponesi, riescano a trovare quella piccola innovazione per portare avanti una tradizione ai giorni nostri, col senso che può avere una tradizione oggi.